Cari telespettatori, rieccoci insieme, buona serata, ben arrivati anche ai nostri ospiti. Adesso ve li presento subito e poi entreremo anche nel merito specifico degli approfondimenti odierni. E allora, ben arrivato qui con noi Alessandro Bisato, segretario regionale del PD Veneto. Buonasera. Grazie Filippo Lazzarin della Lega, sindaco di Arzergrande. Buonasera a tutti. Claudio Gori, Fratelli d'Italia, grazie anche a lei. Eugenio Gattolin, segretario generale Confcommercio Veneto. Buonasera. E il professor Stefano Allievi, docente di Sociologia Università di Padova. Grazie anche a lei. Allora, un bel parterre per poter parlare, fare delle considerazioni, delle valutazioni di quelle che sono le prospettive che ci sono da qua innanzi per il governo, un governo del cambiamento, del fare, dell'agire, azioni concrete, un governo importante di rottura. Peraltro l'Italia da adesso in poi è anche guardata con molta attenzione e anche con curiosità, perché effettivamente c'è un passo importante. Le proposte, le promesse, i proclami sono veramente tanti, sono anche alcuni estremamente importanti per le categorie produttive che qui abbiamo rappresentate, quindi avranno da dire la loro, ma l'importante poi è intervenire. Due saranno i temi che vedremo di affrontare quest'oggi principalmente, perché poi il tempo non è che ci consente di vedere tutti. Da un lato la questione immigrazione, che è stata la prima un po' che ha sollecitato un po' qualche polemica, la Tunisia che ha reagito, una parola, insomma bisogna stare sempre attenti. Poi Salvini ha ripreso in mano la situazione moderando i toni, sempre grande cautela quando si parla di immigrazione, ma adesso c'è da rivedere il Trattato di Dublino. E dall'altra la flat tax. Si parla di imprese, si parla di territorio, si parla di famiglie e quindi di possibilità di muovere un'economia interna che è un po' stagnante, senza però andare a compromettere i conti pubblici e naturalmente la terribile prospettiva che l'IVA possa aumentare, e questa è temutissima dalle categorie produttive. Allora, detto questo, noi come sempre cominciamo con la parentesi dello SPI CGIL per gli anziani, per i pensionati, per coloro che devono rivedere la propria posizione pensionistica. Andiamo insieme nel nostro corner, poi ritorniamo in studio con i nostri ospiti.